Vi porto alla scoperta del territorio di San Gimignano, patrimonio dell'umanità UNESCO, una delle mete turistiche più famose in Italia, la città delle torri, la manatta medievale, una località ricca di storia e di tradizione, secoli di successi, tra cui anche un vino bianco che porta proprio il suo nome, la Vernaccia di San Gimignano, che è anche il nome dell'uva. Pensate ai personaggi come Dante, Boccaccio, Geoffrey Choser, Michelangelo, Ludovico il Moro, nei secoli l'hanno amata, apprezzata, fortemente voluta. Un territorio collinare nella Val d'Elsa, appena 700 ettari dedicati a quest'uva. Un vino del tutto peculiare, perché bianco tra i rossi, appunto nella Toscana, famosa per i vini rossi. La Vernaccia di San Gimignano, la regina bianca circondata da grandi rossi toscani, che nonostante questo si è fatta luce nel corso della storia, nel corso dei secoli. Se volete saperne di più andate sul sito del Consorzio del Vino Vernaccia di San Gimignano, www.vernaccia.it oppure seguite la Vernaccia di San Gimignano sulle sue pagine social.